Astronomia Lingua bulgara Astronomia Bulgarski esik Mercurio Mercuri Venere Venera Terra Zemia Marte Mars Giove Jupiter Saturno Saturn Urano Uran Nettuno Neptun Plutone Pluton Sole Slunce Luna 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 Pianeta Planeta Satellite Satellite artificiale Satellite artificiale Satellite artificiale S战 Via Lattea Buconero Nebulosa Meteorite Meteorit Big Bang Teoria na Golemiya Vzriv Cometa Cometa Costellazione Zvezdie Ecclesi Solare Ecclesi Lunare Lunno Zatemnanie Anno Luce Non dimenticare di iscriverti al nostro canale. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale. Grazie per la visione!